La Basilicata è un luogo che lascia negli occhi di chi la incontra L'immagine di una donna regale Porta sul capo una corona Le cui punte sono i castelli aggrappati alle cime delle montagne Che dominano borghi arroccati Silenziosi E quieti Dove imperatori hanno immaginato le proprie gesta Le sue gote Sono il paesaggio ondulato di boschi fitti di alberi secolari Qui si incontrano, come in una fiaba Uomini alberi I riniti del verde Il rosso rubino di sapori intensi Impreziosisce il ricordo di chi scopre l'anima appassionata di questa terra Essa si affaccia dalle finestre delle case Come occhi spalancati sul cielo terzo Chi ha ispirato la sacra musica dei madrigali Tra dolomiti imponenti Nascono paesi Disegnati Disegnati in reticoli di sentieri Di pietre cantanti Silenzi Silenzi magici Silenzi Abbracciano montagne In cui si insediano borghi remoti Che custodiscono nelle preziose cattedrali I simboli della sapienza del mondo I greci I greci arrivati dal mare Qui hanno eretto alti fino al cielo i templi della loro grande civiltà Ponti danzati in forme uniche al mondo Congiungono il presente Al passato dell'uomo primitivo Che nella notte dei tempi Protetto nelle grotte Disegnava il sogno Del volto di una donna fatta di luce Come promesso nel suo primo nome Lucania Lucania